È ritrovata, che cosa? L'eternità. È il mare dileguato con il sole. Anima sentinella, mormoriamo la confessione della notte così nulla e del giorno infuocato, dagli umani soffraggi, dagli slanci comuni, là tutti liberi e voli dove vuoi. Poiché solo da voi, tizoni di raso, si esala il dovere senza che si dica finalmente. Là, nessuna speranza, nessuno rieturro, scienza con pazienza, il supplizio è sicuro. È ritrovata, che cosa? L'eternità. È il mare dileguato. Con il sole.